In realtà mo stiamo parlando un attimo di Raspadori, che io stavo dicendo che io non lo venderei mai, però mi rendo conto che all'interno del Napoli chiaramente è quello dalla collocazione più difficile, quindi è chiaro che se arriva un Atletico Madrid che ti pesa 35-40 milioni, diciamo più di un pensiero ce lo devi fare. Te Però, intenderei parecchio, però devi fare un upgrade a quel punto. Cioè, nel senso, devi comunque prendere un esterno. Se tu vendi Raspadori, vuol dire che in attacco deve arrivare qualcuno. No, E ma io dico quello che dico a ogni live, no? Mo io levo da mezzo il mio gusto personale, quindi io non è che sto dicendo vendere i Raspadori perché a Fernando non piace. Io dico semplicemente che se tu hai un tesoretto, no, no, ma a me non piace Raspadori, attenzione, cioè almeno non piace come viene usato nel Napoli, perché poi i 2 scudetti che abbiamo vinto in questi 3 anni, molto il 60% lo dobbiamo pure ai gol di Raspadori. Però Raspadori non riesce a giocare esterno, non riesce a giocare mezzala, ha solo quel ruolo, quindi punta o sottopunta. Per me, Fernando, tifoso del Napoli, io con Raspadori vedo 35 milioni che si possono muovere. A quel punto, se non so come utilizzarlo o se non lo utilizzo al suo massimo potenziale, preferisco venderlo, prendere 35 milioni e andarmi a prendere un giocatore che è funzionale poi al mio sistema di gioco e come io voglio giocare.